Standing inside the world Standing inside the world che significa appunto in piedi dentro il mondo perché è l'augurio che facciamo a tutti i ragazzi di domani, che sono gli uomini e le donne di domani Noi educatori, la parrocchia e le associazioni che lavorano nella zona le scuole che partecipano all'educazione dei propri figli quindi dei figli di questo quartiere vogliono farsi sentire Intanto grazie a tutti voi per essere di nuovo qui a tutti i ragazzi che sono qui davanti a me a quelli che si esibiranno dopo a tutte le persone che stanno guardando lo spettacolo della Suma sono sicura che dopo vi farò scendere Grazie a tutti! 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 Sei un violento? Scrivimelo! È una donna! E siaaa! Vai qui ba realise qui, dai che, inettée che, che becha! That's the way it should be! Ohhhhhhhhh! Uh, doors over there! To all the world party Don't stop, just alaw or no nut, four once It continues goes and starts running with the same вы air Ancora Dio adesso così Agua Sì, le mani Sardello A meno una cosa forte Sganciare le mongolfiare E lasciarle liberare Un vero amico è quella persona Che ti sta sempre vicino Nel bene e nel male Comprano dai mercati Le cose già fatte Abbiamo cambiato tanto Non è meglio Ma quel giorno Non poterlo cambiare Un mostro sul motore dei rossi Non mi raggio di sogno Vanire Questa persona Avere i sogni datornari Orecchiosi E' un altro giorno che rincorre Un altro sogno che fa Scusate se abbiamo fatto un po' troppo rumore Ma giuro Ci rivediamo il 12 giugno dell'anno prossimo Scusate se abbiamo fatto un po' troppo rumore Spero che il pensiero della donna Non si fermi a parte tacchi con la gonna Ma ci abbia un senso più vero Più profondo Perché la donna Stia al centro del mondo Fateci caso Dove c'è guerra Dove c'è violenza C'è sempre no Ma non può farne senza Una donna Una donna Non le sceglie mai Ste strade Per questi Dio ha voluto Fosse madre A voi